Buongiorno a tutti, benvenuti a questo nuovo appuntamento con l'Agenda Digitale del Veneto, Regione Veneto, come comunicare i servizi digitali. Partiamo dal caso MyPA. Benvenuti a tutti, io sono Domenico Lanzilotto, sono un giornalista, mi occupo di comunicazione con Bloom, Business as a Medium e oggi proverò un po' a coordinare questo tavolo, un tavolo che avrà molto dell'attività pratica perché cominceremo a ragionare di pianificazione editoriale, di comunicazione di servizi digitali della pubblica amministrazione, anche con degli aspetti molto concreti e pratici. È il primo appuntamento di un ciclo dedicato a quella che chiamiamo la rete dei comunicatori. Prima di iniziare do il benvenuto a tutti gli ospiti di questa mattina, quindi benvenuto a Luca De Pietro, direttore dell'unità operativa strategie ICT e agenda digitale della Regione Veneto. Buongiorno Luca. Buongiorno Domenico e buongiorno a tutti. Buongiorno a Ilenia Zambonin, che è responsabile comunicazione dell'agenda digitale Regione del Veneto. Buongiorno. Stavo per autodarmi il buongiorno perché sto seguendo la lista degli speaker. Buongiorno a Stefano Costa del Comune di Agordo, che ci aiuterà un po' a entrare nel vivo dell'esperienza delle pubbliche amministrazioni locali. Buongiorno Stefano. Grazie, buongiorno a tutti. E ancora salutiamo Michela Saviane di Heads Collective, che ci aiuterà a ripercorrere quali sono gli strumenti di comunicazione a disposizione delle PA per comunicare MyPA. Buongiorno Michela. Buongiorno Domenica, buongiorno a tutti e grazie. E salutiamo Antonino Mola, Sviluppo Comunità e Nuovi Servizi Regione del Veneto, che ci aiuterà a tirare un po' le fila al termine del percorso di questa mattinata con la consueta lucidità, sintesi ed efficacia. Buongiorno Antonino. Buongiorno Domenico, buongiorno a tutti. Abbiamo collegato anche il collega Giacomo Porra che ci aiuta a gestire la chat e tutti gli altri strumenti con i quali potete interagire con questo tavolo. Come dicevamo prima, il tavolo è molto operativo e quindi ci aspettiamo anche gli interventi e soprattutto le vostre domande. Quindi potete farlo utilizzando la chat che vedete, adesso in chat è anche spiegato come si fa a intervenire perché Giacomo lo sta scrivendo in tempo reale. Buongiorno a tutti. Buongiorno Giacomo, potete scrivere in chat direttamente oppure Giacomo, quali sono le altre modalità? Beh, abbiamo diverse modalità per intervenire durante il webinar. Potete scrivere qui in chat o nel modulo Q&A che trovate nella barra nera in basso. Comunque alla fine incontro ci sarà un momento per domande e risposte. Ecco, poi a seconda di quante saranno le domande possiamo prevedere dei Certo. momenti, dei pit stop di Q&A rapide anche nel corso dell'appuntamento. Ma cominciamo con Luca De Pietro, direttore dell'unità operativa strategia ICT e agenda digitale Regione del Veneto. Luca, partiamo da questa domanda: perché una rete dei comunicatori e perché questa prima attività in particolare sperimentando su MyPA? Domanda articolata, provo ad essere breve. Allora, perché una rete di comunicatori? Perché in questi anni la Regione Veneto ha investito in una strategia multidimensionale per sostenere i processi di trasformazione digitale del proprio territorio. Questa strategia aveva come core 3 dimensioni fondamentali. La messa a disposizione di piattaforme abilitanti, ovvero la messa a disposizione dei comuni, per i comuni, gli enti, le agenzie del proprio territorio, di una serie di servizi condivisi, dai pagamenti all'identità, ai servizi digitali e quant'altro, quindi abbiamo investito molto in tecnologie ed infrastrutture. Una seconda dimensione che era quello modello organizzativo. Ci siamo dati in questi anni un modello organizzativo che privilegia la dimensione aggregativa dei territori, riconosce ai territori la capacità di auto-organizzarsi in uno schema condiviso, in modo tale da semplificare e accorciare i tempi dell'interazione tra la regione e il territorio, ma anche tra lo Stato e i singoli territori. E un terzo aspetto su cui abbiamo investito molto in questi anni era quello dello sviluppo delle competenze. Abbiamo un sistema di coalizione digitale attivo da 4 anni, organizziamo e ci siamo attivati in questi anni sui temi dello sviluppo delle competenze, in particolare tecniche, e gestendo questo processo di trasformazione digitale assieme agli enti del territorio ci siamo resi conto che c'era la necessità di una rete che non si occupasse soltanto, passami la semplificazione, degli aspetti hard
dell'innovazione digitale, ma anche degli aspetti soft. L'abbiamo chiamata rete di comunicatori, magari sul naming potremmo fare una riflessione tutti assieme per trovare un nome anche un po' più avvincente, ma l'idea fondamentale di questa rete è che sia una rete aperta, ovviamente aperta a tutto il territorio, a tutti i soggetti che praticano innovazione digitale sul territorio, e in questo momento il termine comunicatore lo definiamo sotto 4 grandi ambiti. C'è un ambito ovviamente di comunicazione, di promozione dei servizi digitali, e oggi specificatamente affronteremo il tema della promozione di uno dei servizi che noi mettiamo a disposizione del territorio, che è MyPA, ma ci sono altri 3 ambiti che ci piacerà e ci piacerebbe affrontare con voi nei prossimi mesi. Il primo è quello sicuramente del co-design di nuovi servizi. Questa rete si dovrebbe occupare secondo noi anche di progettare assieme il coinvolgimento dei cittadini i nuovi servizi. C'è un altro tema fondamentale che è quello dell'assistenza. Come riusciamo a definire un modello di assistenza sostenibile per garantire che un servizio digitale che parte da un comune, che poi magari coinvolga la regione, che poi coinvolge magari lo Stato, trova non soltanto una risposta efficace, ma sia sostenibile dal punto di vista dei tempi della risposta. E ultimo aspetto, non meno banale, c'è un tema che ci riguarda tutti, che in questo momento è un po' a cavallo tra quella dimensione hard che dicevo prima e la dimensione software, che è quella del digital divide, cioè possiamo pensare che questa rete di persone che noi in questo momento stiamo in qualche modo animando possa avere un ruolo attivo, ovviamente in una fase prima di proposte e poi magari anche di soluzioni, per superare il tema del digital divide culturale in particolare, no? Lo leggiamo spesso sui giornali, uno dei temi su cui le statistiche europee ci portano un po' indietro è sempre questo della cultura digitale. Questa rete di comunicatori secondo noi può avere ovviamente ambizioni molto ampie, ovviamente sappiamo che per raggiungere traguardi ambiziosi dobbiamo fare piccoli passi, e quello di oggi è un primo piccolo passo. Un primo passo perché, lo dicevi bene tu, è un laboratorio. Questo di oggi fondamentalmente vediamo assieme agli esponenti, ai componenti della rete, come costruire un primo passo di comunicazione per un servizio digitale. Crediamo molto che partendo da questi piccoli passi possiamo veramente dare non solo continuità alla rete, che è un aspetto fondamentale, ma anche ampliare il suo ambito d'azione in quei 4 ambiti che citavo prima, quindi promozione dei servizi digitali, co-design, assistenza e digital divide, perché sempre più siamo consci che mentre la tecnologia tende a semplificare certi aspetti, tutta la parte soft, la parte invece di competenza diventa un aspetto cruciale. È un aspetto su cui crediamo molto, proviamo ad investire assieme a tutti i nostri partecipanti, sappiamo che questo sarà una delle chiavi di volta per il futuro, per riuscire veramente a essere anche più inclusivi e avere in qualche modo più efficacia nella comunicazione verso i cittadini. Questo è un po' lo scenario in cui si inserisce questa iniziativa. Grazie Luca. Un laboratorio quindi un percorso a piccoli passi. Oggi compiamo il primo. Quali sono i passi che faremo quest'oggi nel dettaglio? Allora adesso tra poco con Ilenia Zambonin vedremo in sintesi ma in maniera chiara che cosa significa comunicare quando comunichiamo una pubblica amministrazione. Poi con me e con l'aiuto di Stefano Costa, che ringrazio per essersi prestato così gentilmente ad aiutarci a fare a portarci nel mondo reale delle PA, proveremo a vedere cosa significa costruire un piano editoriale usando come base proprio MyPA. Con Michela Saviane andremo a vedere gli strumenti che le pubbliche amministrazioni hanno già a disposizione per comunicare questo progetto, e nel mezzo tutte le domande che emergeranno, e alla fine con Antonino Mola proveremo a trarre le conclusioni di questo piccolo percorso e vedere quali sono le prossime tappe. Ma passiamo a Ilenia Zambonin, che lo ricordo è la responsabile comunicazione dell'agenda digitale della Regione del Veneto. Ilenia, allora, comunicare la pubblica amministrazione, comunicare il digitale nella pubblica amministrazione. Sì, accompagnaci un po' in questo percorso. Sì, allora vi condivido delle slide che ho preparato, che riassumono un pochino le linee guida che ha fatto Agid ancora qualche anno fa, e le ho declinate nel nostro territorio. Dovreste vedere adesso la presentazione.
Scusate. Sì. Ok. Non vedo lo schermo intero. Vabbè. Va bene, lascio così. Allora, sì, vi stavo dicendo che ho fatto un piccolo riassunto delle linee guida di Agid che sono state fatte ancora qualche anno fa e ho cercato di riassumere quello che per noi, per il nostro territorio, può essere più importante. Allora, ho iniziato partendo dal ruolo della comunicazione. Non so se vedete bene le slide. Abbasso questo. Ok. Allora, innanzitutto partiamo dal ruolo della comunicazione e è fondamentale capire che la comunicazione è una leva strategica per la promozione dei nostri servizi digitali. L'informazione, quello che dobbiamo dare noi, ha lo scopo di cambiare, di far capire al cittadino che la sua vita, le sue abitudini possono cambiare in meglio attraverso l'informazione, il racconto e la sensibilizzazione sulle nuove proposte offerte dal digitale. Ok, niente, qua oggi. Allora, abbiamo alcuni punti di attenzione che dobbiamo ricordarci, che il nostro obiettivo quando comunichiamo non è soltanto informare, ma dobbiamo comunicare il valore dei servizi che offriamo per rafforzare questo chiaramente il dialogo che abbiamo noi come pubblica amministrazione con il cittadino. Dobbiamo tenere presente innanzitutto che se prima una volta la comunicazione era guidata da alcuni parametri cosiddetti freddi, ad esempio quelli demografici, oggi le cose sono totalmente cambiate e quindi dobbiamo ricordarci che a guidare l'informazione sono soprattutto i comportamenti e le emozioni, quindi diventa una comunicazione emozionale. Non dobbiamo pertanto limitarci a spiegare soltanto le caratteristiche del servizio, quindi partiamo dall'informazione, ma poi dobbiamo proseguire nel coinvolgimento. Dobbiamo invitare il nostro pubblico, pertanto magari anche a compiere un'azione. Solamente così riusciremo ad avere, abbiamo visto con altre pubbliche amministrazioni, che solamente in questo modo riusciamo a interagire con il nostro pubblico e quindi renderlo partecipe. Che cosa dobbiamo fare? Dobbiamo iniziare a definire il nostro piano, che prevede 3 macro aree. La prima sono definire gli obiettivi, di conseguenza dobbiamo fare le strategie e gli strumenti. Il nostro piano in sostanza cosa sarebbe? È la giusta strategia per promuovere i vantaggi che derivano dall'utilizzo dei servizi digitali che la tua amministrazione sta progettando o ha già reso disponibili. Allora, per individuare gli obiettivi ho riassunto in 3 domande che dovremo porci ogni volta per definirli meglio. Allora, innanzitutto, che cosa vuoi ottenere? Cioè, dobbiamo definire i nostri obiettivi in maniera sostenibile, pertanto dobbiamo tener conto delle capacità della propria organizzazione. Ogni PA è diversa, chiaramente. Dobbiamo definire il nostro target, cioè a chi ci stiamo rivolgendo, sì, i cittadini, ma a volte abbiamo dei servizi digitali magari che riguardano più giovani, piuttosto che persone over 60 magari, e quindi dobbiamo capire anche dove passano il loro tempo, quali servizi sono che hanno bisogno questi cittadini e soprattutto io consiglio di capire dove i nostri cittadini cercano le informazioni. E cosa che non deve assolutamente appunto mancare sono la capacità delle nostre risorse. Cioè una volta che abbiamo definito i nostri obiettivi, il nostro target, dobbiamo anche capire quanto noi siamo in grado a mettere in campo per raggiungere il nostro target e quindi promuovere il nostro servizio al meglio. Che cos'è la strategia? Allora, la strategia sono tutte queste azioni che dobbiamo mettere in campo per raggiungere il nostro target. Dobbiamo ricordarci che deve essere, sempre in 3 punti, ve l'ho sintetizzata, modellabile e modulabile, a seconda del servizio che si vuole comunicare e della comunità con cui intendiamo interagire. Pertanto, ogni volta dovremmo elaborare una nuova strategia, altrimenti rischiamo di fare un effetto opposto. Scusate. Ok, dobbiamo elaborare la strategia pertanto più vantaggiosa per noi, dobbiamo pianificarla e consiglio anche di controllarla in modo da le successive farle migliori chiaramente.
Allora, terzo sono gli strumenti. Ci dobbiamo ricordare che ci sono due tipi di comunicazione, cosiddetta offline e online, ovvero una è la comunicazione con il territorio, quindi il ruolo dei social media, ricordandoci che il digitale fa notizia, la comunicazione diretta se abbiamo l'URP o la comunicazione agli sportelli o i classici eventi. La comunicazione online, quindi la comunicazione digital, ad esempio il sito web istituzionale, altri strumenti online che può essere la newsletter, che quasi tutti ormai abbiamo, i social media, quindi i canali Facebook piuttosto che LinkedIn o Twitter, gli eventi, ad esempio proprio i webinar, se fate dei webinar con il territorio. Concludo velocemente dicendovi che questa è una riflessione che ho fatto con altre regioni e soprattutto confrontandomi tra pubblica amministrazione e cittadino. E dobbiamo sempre ricordarci che uno è alla costante ricerca dell'altro, perché entrambi hanno bisogno di parlarsi in modo diretto, facile e frequente. Allora, eccoci. Questo è un pochino la panoramica che ho fatto seguendo appunto le linee Agit e declinandole sul nostro territorio, parlando soprattutto con altre regioni, sia PA e soprattutto anche cittadini, perché io sono una figura che mi interfaccio solitamente sia con pubblica amministrazione che direttamente col cittadino. Grazie, grazie Ilenia. Molto suggestiva l'ultima immagine di questa ricerca reciproca tra cittadini e pubbliche amministrazioni. Sicuramente da qui che dobbiamo partire. Approfitto, ma visto che già Giacomo ha risposto in chat, per confermare che sì, anzi chiedo conferma anch'io a Ilenia, le slide saranno poi condivise con tutti i partecipanti all'evento, assolutamente sì, in modo che poi abbiamo dei materiali da poter tornare a consultare anche in un secondo momento. Grazie Ilenia per questa prima panoramica, abbiamo capito insomma un po' qual è il senso del comunicare e quali direttrici cominciare a seguire, ma proviamo a entrare un po' nella pratica e proviamo a usare MyPA un po' anche come modello per capire nel momento in cui abbiamo qualcosa da comunicare quali sono i passi che dobbiamo compiere. Parto da un disclaimer, cioè siamo perfettamente consapevoli che la rete dei comunicatori non è necessariamente una rete di esperti in comunicazione, ma è una rete di persone, come diceva Luca De Pietro poco fa, che in qualche modo si mettono a disposizione per fare da ponte, per raccontare i progetti, ma anche per dare dei messaggi di ritorno, per iniziare a costruire di nuovi. Per cui io ho preparato qualche slide assolutamente semplice di base per cominciare a capire che cosa significa comunicare un progetto. Allora faccio lo share, la condivisione dello schermo. Dovreste a questo punto vederla. Fatemi un cenno. Sì, perfetto. Allora, che cosa significa comunicare un progetto? Significa prima di tutto costruire un piano editoriale attorno a questo progetto. Che cos'è un piano editoriale? È una definizione che nasce nel mondo della carta stampata, ma viene ormai utilizzata nel mondo in particolare del web. Il piano editoriale è un documento che serve a pianificare, lo dice la parola stessa, cioè definire tempi, modalità di pubblicazione di determinati contenuti sui vari canali di comunicazione che abbiamo a nostra disposizione. Nel caso specifico di MyPA, quindi un progetto orientato a comunicare MyPA, dobbiamo proprio partire da questo, capire quali sono i contenuti che possiamo disseminare e capire, o meglio, ricordarci quali sono i canali attraverso i quali possiamo comunicare questi contenuti. Come lo facciamo? Io ho buttato giù una velocissima checklist dei canali, poi insieme a Stefano Costa andremo a fare un caso pratico con il suo. Non riesco a mandare avanti le slide. Eccolo qua. Una piccola checklist dei canali a disposizione. Vi invito poi magari a tornare su queste slide quando
alla fine di questo webinar, nei prossimi giorni, per vedere un po' se può tornarvi utile. Quali sono gli strumenti, i canali che il mio comune può utilizzare per comunicare il progetto MyPA? I canali sono tantissimi, questo è solo una selezione. Alcuni magari li riconosciamo più facilmente come un canale di comunicazione. Il sito web, l'area news del sito lo è per definizione. Altri magari un po' meno. Anche i LED wall dei comuni, quei pannelli luminosi che stanno di solito in centro al paese, sono un canale di comunicazione. Gli eventi stessi, non necessariamente eventi dedicati al progetto, ma anche eventi collaterali. La festa del comune, la festa per l'inizio dell'anno scolastico, perfino un consiglio comunale può diventare un canale di comunicazione per il mio progetto, e in mezzo tante altre cose. Scorriamo velocemente la lista, quindi vi invito per adesso mentalmente, poi anche magari fisicamente, a fare con me questa checklist. Un canale ovviamente l'area news del sito, un altro, anzi una serie di altri canali sono i profili social del comune o di alcuni uffici comunali. Ovviamente parliamo di Facebook, parliamo di Instagram, di LinkedIn, ma anche di YouTube come social votato alla diffusione di video e tanti altri. Un altro canale è o sono le newsletter che il comune invia, un comune può inviare periodicamente ai propri cittadini o a gruppi di cittadini. Analogamente, canali di comunicazione sono la distribuzione di materiale cartaceo, vedremo quello predisposto per MyPA, distribuzione che può essere fatta negli uffici o anche direttamente, alcuni comuni lo fanno nelle case dei cittadini. A proposito di distribuzione, un altro canale che qui non è segnato, ma è il magazine comunale per i comuni che lo fanno, quindi quel piccolo grande bollettino, rivista che il comune periodicamente invia in cartaceo o spesso in formato elettronico ai propri cittadini. E poi ancora le locandine, le affissioni. L'attività di ufficio stampa è un grande canale di comunicazione, cioè l'attività di invio ai giornalisti del territorio di comunicati che raccontano progetti. Sicuramente MyPA è un esempio, lo vedremo in una delle prossime puntate di questi incontri con la rete dei comunicatori. Il comunicato stampa è uno strumento che bene si presta a raccontare il progetto MyPA nel suo complesso. E ancora, lo dicevamo, i LED wall comunali, gli eventi e tanto altro ancora. Allora, prima cosa da fare per costruire il nostro piccolo piano editoriale, capire quali sono gli strumenti a mia disposizione. Che siano tanti o che siano pochi, diceva Lao Tse, non dite che siamo pochi, dite solo che siamo. Non è importante avere subito a disposizione tutta la batteria di strumenti di comunicazione, è importante avere la consapevolezza di quali sono le linee sulle quali posso operare. Fatta questa prima mappatura, la seconda è capire quali sono i nuclei di contenuto che io posso andare a utilizzare e distribuire lungo i miei canali di comunicazione. Qui per nuclei di contenuto intendiamo un ibrido tra i contenuti veri e propri, le tematiche, gli argomenti. Per esempio posso fare una news che descrive in generale il progetto MyPA, questa la vedremo tra poco tra l'altro, o una news più dettagliata che descrive un singolo servizio. Ovviamente le due news in qualche modo sono in relazione tra loro, ma sono due contenuti distinti. O ancora un approfondimento su quanto tempo risparmio utilizzando i servizi di MyPA. Ma per nucleo di contenuto intendiamo anche strumenti particolari di comunicazione. Per esempio il video promozionale che Michela tra poco ci farà vedere. O ancora posso immaginare un video intervento in cui il sindaco del mio comune o l'assessore con la delega al digitale comunicano la scelta di MyPA. O ancora un nucleo di contenuto può essere anche una scadenza in arrivo. Scade la rata della Tari, posso approfittarne per parlare di MyPA e degli strumenti di pagamento associati al progetto come veicolo per pagare in maniera più veloce, più sicura, eccetera, questa particolare tariffa. Anche qui ovviamente vi invito a ragionare un po' sui contenuti e a cominciare anche a immaginarne degli altri, anche se su questo per le prime tappe vi diamo un po' una mano noi.
vedremo tra poco la news che abbiamo costruito e che potrete personalizzare per la pubblicazione sui vostri siti. Insomma, i primi materiali li abbiamo un po' prodotti e li mettiamo a disposizione di tutti voi, di tutta la rete. Ok, definiti quindi i canali e i nuclei di contenuto, si tratta di andare a costruire effettivamente il nostro piano editoriale. Il piano editoriale, mi piace un po' questa immagine della griglia, un'immagine molto estiva, anche se sono altre griglie, insomma, della tabella in cui ricapitoliamo canali e contenuti. Io ho fatto un piccolo esempio nella slide che segue, che non riesco a leggere perché sono pieno di bannerini che ora sposto. Ho fatto un piccolo esempio di scuola, quindi non è il mese è un mese X, i giorni sono numerati da 1 a 15, quindi sono poco più di 2 settimane, però vedete che nella griglia abbiamo contenuti che si incrociano con canali. Per semplificare, per non fare 1000 colonne, ho semplificato i canali in news sul sito, profili social e, scusatemi, e altre azioni, che significa tutti gli altri canali, ma vedete che quello che viene fatto quando si definisce un piano è esattamente incrociare un contenuto, pubblicazione della news generale, con il suo canale, il canale sito web del comune. Pubblicazione del banner sul sito allo stesso modo. Sui social invece vedete post di rilancio alla news, ma posso inserire il video che Regione Veneto mi fornisce e che comunica direttamente con i cittadini, e ancora posso fare degli approfondimenti molto brevi soltanto per i social, in cui per esempio elenco i servizi disponibili nel comune utilizzabili con MyPA, e poi magari il link di riferimento è la news che ho pubblicato una settimana prima, e così via. Posso in qualche modo anche divertirmi nel moltiplicare i contenuti, e poi, come dicevamo, gli altri canali di comunicazione, le altre azioni, quindi l'avvio della distribuzione dei flyer, delle brochure, l'inserimento di messaggi legati a MyPA sui cartelli luminosi dei comuni, l'invio della newsletter in cui si racconta di MyPA. Anche qui la newsletter può fare riferimento alla news che abbiamo già pubblicato, e ancora il lancio di comunicato stampa e quant'altro. Come vedete, questa griglia pian piano si compone, e questa griglia in qualche modo la costruiremo insieme nel corso di questi appuntamenti. Oggi vedremo in particolare 2 di queste azioni, e cioè la news da pubblicare sul sito e gli strumenti di comunicazione cartacea, in particolare il flyer. Michela ci mostrerà il flyer e gli strumenti anche, insomma, Michela ci farà una panoramica su come personalizzare il flyer e tutti gli altri strumenti grafici di MyPA. Prima di, anzi, al termine del mio intervento con Ilenia ci daremo anche le prime 2 date per le prime 2 azioni. Ma prima di arrivare a questo vorrei chiamare in causa Stefano Costa. Stefano, ci sei? Sì, ci sono. Perfetto, grazie ancora. Grazie. Forse ho stoppato lo sharing. Allora Stefano, adesso sfrutteremo la tua disponibilità, scusate che ricondivido le slide, per fare insieme a te un po' l'esercizio che ci siamo proposti di fare tutti quanti nei prossimi giorni, e cioè andare a vedere un po' quali sono i canali a disposizione del tuo comune, che ricordiamo è il comune di Agordo, un comune già attivo con MyPA da diverso tempo. Anche il sito del comune è stato fatto grazie a MyPortal, insomma un'esperienza che dura da un po'. Allora Stefano, cosa faremo insieme in questi prossimi 5 minuti? Facciamo insieme questa piccola mappatura e poi andremo a vedere insieme la news che abbiamo predisposto, la news generale per raccontare che cos'è MyPA, e vedremo un po' come personalizzarla a misura del comune di Agordo. Ma una cosa alla volta. Allora Stefano, proviamo a fare un po' insieme questo inventario dei canali a disposizione del comune. Sito web ce l'avete? Allora, il sito web ce l'abbiamo naturalmente, sì, cerchiamo di tenerlo aggiornato il più possibile.
con un'area news che viene gestita. Voi avete un ufficio comunicazione, un referente, qualcosa? No, siamo un comune di 4.080 abitanti, per cui siamo un comune piccolino, non abbiamo un'area, un ufficio stampa, e gestiamo un attimo tutto in maniera molto semplice, diciamo, e poi cerchiamo di essere naturalmente operativi e propositivi. Ok, quindi il sito Utilizziamo web... come social media, utilizziamo naturalmente il sito Facebook, che viene un po' gestito la pagina Facebook, pardon, che viene un po' gestita dagli amministratori, stante proprio anche le carenze di organico. E, diciamo che come newsletter vera e propria non ce l'abbiamo, ci appoggiamo un attimo ad un'app esterna, ecco, che comunque possiamo far rientrare tra i social media e la newsletter, diciamo così. Ecco. Quindi avete la possibilità di mandare newsletter? Sì, esattamente, sì. Ovviamente uno deve scaricarsi l'app che è messa a disposizione gratuitamente, naturalmente. Ok. Ecco. Con i volantini come vi regolate? Ma in realtà un volantinaggio vero e proprio non lo facciamo, però noi riusciamo anche tramite, insomma, come fanno un po' tanti piccoli comuni, tramite le notizie locali fornite dal bollettino parrocchiale piuttosto che da altre tipologie di bollettini, a dare anche qualche informazione. Ovviamente non parliamo di informazioni giornaliere, però insomma ecco, quella informazione è importante soprattutto a livello di amministrazione, in questo caso più che tecnica, diciamo vera e propria. Quelle tecniche sono sul sito web, sulla pagina Facebook e sulla app naturalmente. Mi permetto solo di aggiungere una cosa, siccome noi siamo un territorio montano, utilizziamo anche molto un emittente locale, che è un sistema non ricompreso, che però insomma, ha molto ascolto, è molto seguita e quindi è molto importante, adesso senza voler, ma anche per esempio 2 anni fa in occasione di Baia e in occasione di altri anche eventi molto particolari, è un sistema che raggiunge, adesso nel caso specifico non solo il comune di Avono ma di tutto l'Agordino, una zona che è molto vasta e una zona montana. E per la Emittente quale... locale, Stefano, avete una rubrica fissa del comune o entrate nei notiziari? No, diciamo comunicazioni spot, ecco, per intendersi. Ok. Non c'è una comunicazione fissa, però al bisogno, grazie alla collaborazione anche di questa emittente locale, basta contattarli, inviargli le news, che poi ogni tanto loro stessi verificano sulle news del comune e fanno informazione anche senza che noi li avvisiamo. Certo. E locandine, affissioni? Ecco, ma sì, quello che sì, diciamo che facciamo anche quello naturalmente, soprattutto per cose particolari, quando si tratta di chiusure Certo. di strade o di problemi di acquedotto o altre cose, insomma, molto importanti, ecco, diciamo, sicuramente sì. Attività di ufficio stampa, dicevi che non Non, avete una struttura, però ad esempio con le TV, le radio locali avete una certa frequenza, diciamo, quindi per esempio se aveste un comunicato pronto lo potreste disseminare. sì, assolutamente sì. Abbiamo anche naturalmente un paio di giornalisti, diciamo così, locali che operano sui due. Ecco, questo aspetto dei corrispondenti locali è ovviamente centrale. Di solito, tipicamente, un comune ha un contatto diretto con il Certo. corrispondente della testata locale, per cui anche a lui può far piacere e comodo avere un comunicato pronto con una notizia ben confezionata, in modo che gli si facilita un po' anche il lavoro. Esatto. Avete dei LED o altri sistemi di comunicazione di questo tipo? No, ecco, questi Mhm. no, purtroppo no. Fate eventi, immagino. Sì, gli eventi, c'è qualche evento, adesso quest'anno a parte naturalmente, Vabbè, c'è chiaro. tutta una serie di problematiche che sappiamo bene. Altri elementi, Stefano, che ti Ecco, vengono in sì, mente? bollettino parrocchiale appunto e simili, Sì. sì. Ma in linea di massima direi che ci siamo, ecco, naturalmente a volte, ecco, quello che l'amministrazione spesso fa è degli incontri anche mirati con convocazioni in sala comunale, in sala consigliare, piuttosto che anche appunto
occasione di eventi particolari. Ok, grazie Stefano. Allora, vedete come poi bisogna fare i conti anche in positivo, anzi soprattutto in positivo, sugli strumenti che ci sono a nostra disposizione. Per esempio il bollettino parrocchiale non me lo sarei mai aspettato, ma è sicuramente un canale seguito che funziona, sicuramente un canale disponibile, nel senso che fornendo il contenuto è facile accedervi, sicuramente ottimo da inserire nel nostro piano di comunicazione, il nostro piccolo progetto editoriale. Allora, Stefano, praticamente questo qui è il primo passo per andare a costruire la griglia che vedevamo prima. Ora vorrei, sempre con te, termino la condivisione di questa slide, vorrei vedere assieme a te la news che abbiamo predisposto come news base di presentazione del progetto MyPA, eccola qui. Che cos'è questa news? È una piccola notizia pronta per essere pubblicata sul sito del vostro comune. Vedete che ci sono delle evidenziazioni in giallo. Sono i punti in cui voi potete personalizzare la notizia inserendo elementi legati al vostro comune. Banalmente dal nome del comune a qualcos'altro. Adesso Stefano la scorriamo insieme senza leggerla tutta e poi proviamo a vedere come riscaldarla con elementi legati alla vostra esperienza di comune di Agordo. Allora, la notizia di base può essere pubblicata anche così com'è e funziona. È una notizia scritta in tipico stile giornalistico, per cui c'è un piccolo attacco che racconta che cos'è MyPA, c'è un aggancio diretto al comune, poi pian piano per fasi successive si racconta come funziona MyPA, quali sono i servizi offerti, come funziona tecnicamente e poi una piccola chiosa su come si colloca il progetto MyPA rispetto al complesso delle azioni della Regione per la semplificazione dei rapporti tra pubblica amministrazione e cittadini. Come vedete, dicevamo, ci sono piccoli punti in cui possiamo andare a personalizzare la nostra news. Ovviamente si può andare a personalizzare anche in maniera più pesante se c'è la possibilità e la volontà di farlo, per esempio nella parte che descrive i servizi, andare a raccontare nello specifico quali sono quelli attivati dal comune, ma siccome ci sono poi servizi trasversali, se non si ritiene di intervenire su questa parte si può lasciarla così e c'è una descrizione un po' più generale. Allora Stefano, ovviamente al di là di scrivere con MyPA il comune di Agordo ti semplifica la vita, qui vediamo che c'è un passaggio dove qui abbiamo segnato dati specifici del comune. Banalmente scrivere il numero dei cittadini del nostro comune un po' ci riscalda la notizia e dice che stiamo parlando esattamente di noi. Quanti sono gli abitanti di Agordo, l'hai detto prima? 4.080. Giusti? Sì. Ok, quindi se già noi scriviamo una grande semplificazione per i 4.080 cittadini del comune Agordino, che possono contare su un aiuto digitale nel loro rapporto quotidiano con la PA. Qui che altri elementi possiamo inserire? Per esempio, se abbiamo un dato su quante pratiche il comune gestisce in un anno, in un mese, insomma in un dato periodo di tempo, questo è un elemento che possiamo dare. Se sappiamo quante ore di sportello vengono gestite in un anno, in una settimana, questo è un altro dato che possiamo dare, perché possiamo dire si va così a snellire l'attività a sportello del comune che in un anno gestisce 8.000 ore di consulenza, adesso sparo un numero a caso, oppure hanno un'opportunità di gestione totalmente digitale di X mila certificati che ogni anno il comune produce. Allora qui si tratta, Stefano, di andare a vedere un po' quali dati abbiamo a portata di mano e quali possiamo spendere. Ti viene in mente qualche dato in questo senso? Sì, ma noi allora da un punto di vista di certificazione, in particolar modo certificazione anagrafica, naturalmente, sto parlando in questo momento, rilasciamo allo stato attuale circa 1.000 certificati all'anno. Ecco, questo è solo per la parte servizi demografici, poi c'è anche tutta la parte dell'ufficio tecnico, naturalmente, per cui ecco un'altra parte importante.
quindi circa 1000 certificati, circa 400 carte, 400-500 carte di identità elettroniche, ovviamente, e parliamo anche di circa 200 cambi di residenza e di indirizzo annui. Possiamo quindi inserire una considerazione tipo numeri che ben descrivono, vado un po' a improvvisare, la portata della semplificazione introdotta dal nuovo sistema digitale. Adesso la scrivo male, la scrivo un po' di fretta, ma insomma, vedete che già con 3 righe, 2 dati che descrivono il comune, la notizia è un po' più nostra. E il resto lo possiamo anche tenere generale, anche perché insomma va a presentare tecnicamente come funziona il sistema, quali servizi offre, però già così abbiamo costruito una notizia che sta a pieno titolo all'interno della serie di news che pubblichiamo sul sito del Comune. Grazie mille Stefano. Grazie a voi. Grazie ancora, ti facciamo un applauso virtuale. Grazie mille, ricambio. E allora abbiamo visto, e anche un applauso fisico, e abbiamo visto allora in generale come costruire un piano editoriale. Abbiamo visto nel dettaglio come è costruita la prima news che vi proponiamo di pubblicare, anche questa sarà a vostra disposizione a breve, e poi con Ilenia vedremo anche le date. Passo ora la parola a Michela Saviane che ci fa una piccola panoramica sui materiali di comunicazione già pronti a disposizione, all'atere della news che abbiamo appena visto, e anche sul come questi materiali li possiamo andare eventualmente a personalizzare con l'immagine coordinata e con alcune immagini che ora Michela ci mostrerà del nostro comune. Prego Michela, a te. Grazie Domenico, buongiorno a tutti. Mi approprio dello schermo e intanto mi aggancio a quello che hai detto anche tu relativamente ai canali, alla necessità di fare un inventario dei canali a disposizione. Noi abbiamo realizzato dei materiali che appunto si adattano e sono pensati per poter essere distribuiti proprio attraverso i canali a disposizione dei comuni. Ben presto a tutti voi verrà consegnata una cartella con i seguenti materiali: dei file chiusi e dei file personalizzabili. I file chiusi prevedono una locandina in formato A3, che vi apro immediatamente. No, scusatemi, apro in un'altra modalità più rapida. Allora, mi sposto la barra. Vedete la locandina, appunto, in modo molto semplice e molto veloce, da subito qual è il vantaggio di questo strumento per avvicinare i cittadini, e la locandina utilizza in questo momento i loghi generici di MyPA e della Regione del Veneto. Vi verrà poi fornito un Deplian in formato chiuso A4 in 3 ante, fronte e retro. Anche il Deplian entrerà più nel dettaglio degli strumenti e dei servizi messi a disposizione da MyPA e dei vantaggi per i cittadini. Anche qui vedete sempre in copertina la firma con i loghi generici. Mi soffermo perché poi appunto fra un attimo entreremo nel dettaglio su come personalizzare questa fascia, diciamo, aggiungendo il logo del comune. Abbiamo poi sviluppato dei formati per i canali social, quindi per Facebook, Twitter, LinkedIn e per WhatsApp. Troverete una cover, quindi l'immagine da inserire in testata del vostro canale social, e un post che potrà essere inserito all'interno del vostro piano editoriale. Quindi lo stesso tipo di formati per Twitter, per LinkedIn, per WhatsApp, e poi abbiamo realizzato un video.
Ecco quindi che in base ai canali a disposizione potrete andare ad utilizzare questi materiali. Le locandine potranno essere affisse nei vostri uffici, i Depliant potranno essere distribuiti negli uffici oppure durante eventi, nelle case dei cittadini, eccetera. Gli strumenti, i formati social sui canali che presidiate. Il video potrà essere anche questo utilizzato e distribuito in varie forme, dai LED wall del comune al sito internet o magari sul sito sicuramente, o magari distribuito proprio a emittenti, magari a voi vicine, che possono trasmetterlo. Faccio partire il video che dura circa 2 minuti e che entra nel dettaglio appunto dei servizi e dei vantaggi di MyPA. MyPA è la tua area personale realizzata da Regione del Veneto che raccoglie tutti i tuoi documenti con la pubblica amministrazione, certificati di nascita, iscrizione all'asilo, carta d'identità, cambio di residenza e tantissimi altri servizi. Oggi puoi accedere a tutto questo in modo facile e sicuro, comodamente dal tuo computer o smartphone, perché con MyPA è l'amministrazione pubblica che si avvicina a te. Molti enti locali del Veneto hanno già aderito al progetto, adottando la soluzione proposta da Regione del Veneto. Accedi direttamente ai servizi su mypa.regione.veneto.it o attraverso il sito del tuo comune. Benissimo. Allora, questi file appunto sono già pronti per la stampa, ma appunto anche in questo caso si possono scaldare e rendere più propri, personalizzandoli appunto. Come potete personalizzare questi strumenti, tutti questi materiali? Li potrete personalizzare sia con l'inserimento del vostro logo, sia sostituendo l'immagine del comune con un'immagine davvero vostra, della facciata del vostro municipio. Allora, dovrete rivolgervi a una tipografia vostra di fiducia o a un grafico professionista che saprà aprire e utilizzare i pacchetti di file che vi vengono forniti per la personalizzazione. Apriamo ad esempio la locandina. La locandina prevederà appunto uno spazio dove inserire il logo del comune. Analogamente, il pieghevole in copertina prevederà uno spazio dove inserire il vostro logo e naturalmente appunto la personalizzazione anche dell'immagine. Ugualmente per tutti i materiali divisi in cartelline. Lo stesso video potrà essere personalizzato nei frame finali che, come avete visto prima, al momento prevedono i loghi appunto generici, ma si potranno sostituire questi frame inserendo il vostro logo. Allora, all'interno della cartellina che dovrete fornire appunto alla vostra tipografia troverete anche un vademecum con delle istruzioni molto semplici, insomma, proprio che guideranno passo a passo nella personalizzazione. Ve lo scorriamo insieme in modo un po' veloce. Allora, nel video tutorial si spiegherà che all'interno della cartellina ci sono i diversi file. C'è un'immagine standard, che è quella appunto che avete visto nei materiali generici, che la tipografia dovrà aprire in Photoshop. L'immagine, che è questa che abbiamo visto poco fa, è a livelli. Per personalizzarla si andrà ad intervenire in ogni livello dell'immagine. Si partirà quindi dal livello più di sfondo, diciamo, andando a sostituire l'immagine con un'immagine che avrete scattato del vostro municipio. Supponiamo che sia questo appunto questo edificio giallo. Si andrà, come spiegato nel video, a applicare un effetto di sfumatura sull'immagine. Poi si andrà tecnicamente a cambiare anche l'immagine interna del tablet, praticamente inserendo quindi la vostra immagine del municipio, e si andrà a salvare l'immagine in formato PSD. Successivamente si aprirà invece con il programma InDesign il materiale che si vuole andare a personalizzare, supponiamo la locandina che abbiamo visto poco fa,
e si andrà a sostituire la parte visiva, quindi questa parte dove vedete l'edificio grigio, con la nuova immagine realizzata poco prima con l'edificio vostro, appunto, ad esempio, l'edificio giallo. Analogamente si farà con il segnaposto che segna il posto del logo del vostro comune. Tutto questo comunque è spiegato in modo estremamente chiaro e sono dei passaggi davvero molto essenziali per un grafico, insomma. È necessario avere i programmi tipici di un grafico che appunto sono Photoshop e InDesign. Ecco, Michela, mi permetto di dire, da non grafico professionista, che i tutorial sono fatti talmente bene che se abbiamo un minimo di pratica con Photoshop possiamo provvedere direttamente alla personalizzazione. Penso ai tanti comuni dove magari, quelli un po' più piccoli, dove magari ci si fa tutto un po' in casa, è un procedimento affrontabile anche grazie appunto a questo tutorial che veramente spiega passo dopo passo come fare. Poi ovviamente se ritenete di rivolgervi alla vostra tipografia di fiducia, ovviamente anche quella è un'ottima soluzione. Certamente, tra l'altro il tutorial è anche proprio una voce proprio che vi accompagna passo a passo, insomma adesso ve lo sto scorrendo velocemente in muto, ma con la voce è ancora più efficace, insomma è semplice. Ugualmente farete con gli altri formati, adesso io salto i passaggi, ma ugualmente farete per i post Facebook, per il Deplian e per tutti gli altri materiali. Qui ad esempio appunto stiamo vedendo come lo stesso procedimento si applica anche alla cover di un'ipotetica pagina Facebook. Grazie Michela. Finisco molto velocemente mostrandovi il video. Avete visto prima che il video si concludeva con un frame con i loghi generici. Vi forniamo un frame, un placeholder, diciamo, dove è previsto lo spazio per il vostro logo e per l'URL del vostro comune. Anche qui il video spiega come, in modo molto analogo, si apre con Photoshop, si inserisce l'elemento che vi caratterizza e si va poi a sostituire il frame all'interno del video con un programma apposito, Premiere o simile programma di video edit. Perfetto, grazie Michela. Ti rilascio lo schermo. Ottimo, grazie a Michela Saviane. Allora, prima di passare alle domande che nel frattempo sono arrivate con Giacomo che le ha raccolte e alle conclusioni con Antonino Mola, vorrei Ilenia lanciare a questo punto le prossime tappe che ci diamo, tappe operative. Allora, intanto che faccio partire la slide, Ilenia, se vuoi. Sì, allora abbiamo pensato di iniziare chiaramente con le fasi, giusto per iniziare assieme, le fasi più semplici. Quindi da lunedì 21 settembre la pubblicazione delle news sul sito del comune. Chiaramente tutti diamo per scontato che abbiano un sito istituzionale, confermato prima anche da Stefano del comune di Agordo, quindi partiamo così. Quindi 21 settembre pubblicazione della news. Il 23 settembre rilanceremo sui social, quindi i canali che abbiamo, Facebook, Twitter piuttosto che LinkedIn, della propria pubblica amministrazione, con la pubblicazione del banner. Il 21 e il 25, sempre di settembre, personalizzazione, come vi ha fatto vedere prima Michela, e stampa dei flyer. Chiaramente ogni comune poi lo distribuirà chi negli uffici, chi ai cittadini e nei propri canali di distribuzione. E il prossimo webinar abbiamo deciso che potrebbe essere, visto le tempistiche del piano di comunicazione che vi ha illustrato prima Domenico, l'8 ottobre, dove andremo assieme a redigere un comunicato stampa e poi a lavorare sui sistemi di messaggistica diretta, quindi direct messaging, come abbiamo per esempio anche WhatsApp, ad esempio, Telegram. WhatsApp che possiamo, però questo lo facciamo, la nostra idea è quella di accompagnare la rete dei comunicatori passo per passo, quindi ora non vi diamo tutto il planning da qui fino al 31 dicembre per intendere, facciamo assieme, costruiamo assieme passo per passo e adesso iniziamo da lunedì prossimo la pubblicazione della news sul sito, rilancio dal 23 settembre canali social e dal 21 al 25 la personalizzazione della stampa e quindi distribuzione dei volantini, dei flyer.
E quello che vorrei dirvi è che troverete il materiale a disposizione dal lunedì, di volta in volta, non lo mettiamo tutto, in modo proprio che ci sono i blocchi delle date sul sito di Agenda Digitale. Perfetto, grazie Ilenia. Una mail chiaramente a tutti quanti. Grazie Ilenia. Direi che possiamo dare spazio ad alcune domande con Giacomo Porro. Mi permetto di rispondere io direttamente a Diego Gardina, che dice tutti questi programmi sono programmi economici per una PA. Insomma, è evidente che sono licenze che hanno un costo, però tutti i materiali sono già pronti all'uso così come sono. Quindi quello che abbiamo mostrato con Michela Saviane è un'attività di personalizzazione che è, come dire, opzionale. Se volete utilizzare i materiali standard, quelli generali, lo potete assolutamente fare e fare fin da subito. Giacomo, hai raccolto un po' di domande, sì, giusto? Allora, la prima domanda che mi è arrivata è un partecipante chiede se esistono soluzioni gratuite o anche a pagamento per l'invio di newsletter, ad esempio MailChimp. Prima si accennava una soluzione gratuita, quindi... Ilenia, magari anche questo lo andremo ad approfondire in uno dei prossimi appuntamenti, sistemi di newslettering. Assolutamente. Con l'occasione vi informo che sempre da lunedì riattiviamo la sezione del forum sul sito Agenda Digitale del Veneto, adiveneto2020.it, in modo che così creiamo i thread e tutte le persone che magari sono interessate all'argomento e che non hanno potuto partecipare al webinar vedono le domande. Ottimo, grazie Ilenia. Perdona Domenico, mi inserisco solo per dire che per rispondere alla domanda sulle newsletter, ricordo che MyPortal, il prodotto che noi mettiamo a disposizione degli enti, ha un sistema per gestire le newsletter, quindi ce l'avete già a disposizione. Ah, fantastico. Non lo sapevo neanche io. Ottimo, grazie Antonino per la precisazione. Magari allora sicuramente una delle prossime tappe andiamo anche a vedere come funziona, perché è un'opportunità gratuita e sicuramente funzionale, e quindi ha senso andare ad approfondirla. Grazie Antonino. Giacomo, un'altra domanda? Un'altra domanda che ci è arrivata dalla provincia di Rovigo è se è possibile modificare le diciture da rendere date anche alle province e non solo ai comuni. Chi può rispondere su questo? Beh, direi magari Michela, se può... Sì, allora, tecnicamente è possibile tecnicamente modificare anche i testi. I file sono forniti aperti e quindi modificabili. Ok, quindi la risposta è sì, grazie Michela. Giacomo, abbiamo altre domande? Sì, e una domanda più a livello tecnico. Come possiamo avere un supporto se qualcosa dovesse non funzionare? A chi possiamo rivolgerci? Ok, Lenia, citavi prima il forum, è quello lo strumento? Allora sì, poi vi ricordiamo che c'è il tutorial e vi do anche una mail, magari ve la scrivo nella chat, dove ci possiamo magari scambiare direttamente qualche domanda. Poi nei prossimi webinar l'idea è anche quella di raccogliere bene o male tutte le informazioni, cioè tutte le domande che ci arrivano, e magari ne discutiamo anche assieme in modo che siano sempre aggiornati tutti, quali sono le difficoltà. Chiaramente noi abbiamo preparato questi materiali, il tutorial, come hai detto tu prima Domenico, molto semplice, e capiamo benissimo che ogni comune, dal comune più grande a quello magari un pochino più piccolino, può avere delle difficoltà diverse, quindi gestiremo di volta in volta assieme. Perfetto, grazie Lenia, grazie a Giacomo, non abbiamo tempo per altre domande, lascio un po' le conclusioni ad Antonino Mola, che questo progetto continua a seguirlo e a coltivarlo con passione. Allora Antonino, vogliamo dire a che punto siamo e soprattutto verso dove ci stiamo dirigendo. Sì, grazie Domenico. Allora io intanto volevo fare dei ringraziamenti e poi condividere con voi un paio di riflessioni. Intanto volevo ringraziare tutti i colleghi, Ilenia, Giacomo, Domenico e la Michela per questo laboratorio. Io l'ho trovato veramente molto interessante
e credo sia un ottimo esempio di quello che noi possiamo fare e mettere a terra come Regione del Veneto. Quindi veramente grazie a tutti. Mi sono dimenticato di Stefano Costa, ma solo perché, essendo un collega e avendo ormai con lui una frequentazione di forse 10 anni, Stefano, su questo progetto, perché ahimè l'intervento della Regione Veneto a supporto degli enti locali è datato, cosa che misura l'importanza che la Regione Veneto dà nell'affiancamento degli enti del territorio per la trasformazione digitale. E ringrazio anche naturalmente tutti i partecipanti, perché credo che le due riflessioni che volevo condividere con voi riguardano soprattutto i nostri colleghi. La prima riflessione era quella sulle reti. Ci ricordava il nostro direttore Luca De Pietro come il ciclo di vita di un servizio a un cittadino non comporti solo le tecnologie, ma questo servizio va comunicato, e oggi noi abbiamo un esempio tangibile di quello che vuol dire la comunicazione, ma i servizi non vanno solo comunicati, poi vanno effettivamente erogati. E qui abbiamo la possibilità di riferirci a un'ulteriore rete, cioè quella degli operatori degli sportelli, quelle persone che giornalmente sono l'interfaccia della pubblica amministrazione verso i cittadini. Prima diceva Luca De Pietro, sono quelle persone alle quali noi potremmo riferirci per superare il digital divide dei cittadini, e quindi cercare di portare una nuova modalità di erogazione dei servizi, facendo diventare queste persone gli attori di una nuova cultura del digitale verso i cittadini. Ma, e l'abbiamo dimostrato anche oggi quando ci hanno chiesto qual era lo strumento per poter avere un aiuto per il tema della comunicazione, abbiamo bisogno anche di riferirci nel ciclo di vita dei nostri servizi a una rete di persone che assistono al cittadino. Oggi sempre di più noi siamo di fronte a un tema fondamentale di come aiutiamo il cittadino nel momento in cui si trova in difficoltà. Quindi sarà fondamentale, oltre la rete dei comunicatori, oltre la rete degli operatori degli sportelli, anche la rete delle persone che assisteranno nel momento del bisogno cittadino. Ad esempio, la nostra idea è cominciare a sviluppare una rete degli URP del Veneto, quindi mettendo assieme tutte quelle persone che già oggi svolgono questo lavoro. Quindi la riflessione che volevo condividere con voi, il messaggio che volevo lasciarvi è fondamentale che noi da qui in avanti, per poter erogare dei servizi al cittadino, siamo in grado anche di fare squadra, fare rete e mettere a disposizione del nostro territorio e dei nostri cittadini tutti quegli aspetti che consentano poi al cittadino di vedergli la vita facilitata, perché riescono effettivamente ad avere un nuovo rapporto, una nuova modalità di interazione con la pubblica amministrazione. La seconda considerazione che volevo fare è relativa al format che abbiamo visto oggi, cioè al laboratorio. Credo che se noi vogliamo essere vicini ai nostri colleghi sul territorio, animare queste reti, dobbiamo trasferirgli strumenti come abbiamo fatto oggi, dobbiamo trasferirgli modalità per utilizzare questi strumenti, e abbiamo visto assieme a Domenico come si poteva comunicare un progetto, ma abbiamo anche cercato di trasferire all'interno di questo laboratorio una serie di informazioni che arricchiscono le nostre competenze su che cos'è un piano
editoriale. Quindi l'altro messaggio che volevo lasciarvi sulla considerazione dell'importanza di questi laboratori è che noi ci impegneremo nei prossimi mesi a animare queste comunità, ci impegneremo a sviluppare sempre di più il tema dei laboratori. Ilenia ci diceva che già l'8 ottobre probabilmente ne avremo un nuovo laboratorio, però ecco, io credo che questo sforzo possa avere successo solo se noi come colleghi delle pubbliche amministrazioni, oltre a far rete, oltre a condividere queste esperienze nei laboratori che andremo da qui in avanti a portare sempre di più verso il territorio, riusciremo a essere efficaci per quanto anche ci sarà un impegno, una collaborazione che noi dobbiamo mettere in campo per trasformare le nostre amministrazioni, e il compito della trasformazione digitale è uno dei compiti più ardui. Le risorse su quelle che sono, le competenze su quelle che sono, però io credo che oggi la presenza di tutti questi compiti, la volontà di Regione del Veneto di essere a fianco del territorio possa darci il concreto esempio che è una sfida che possiamo impegnarci a portare avanti. Grazie a tutti, grazie a chi è intervenuto, grazie ai colleghi che ci hanno accompagnato in questo laboratorio, e vi do appuntamento alle prossime edizioni. Grazie a tutti, buona giornata. Alla prossima.